davvero emozionante e ritengo che la scelta di posticiparla per garantire la possibilità a tutti questi ragazzi e alle scuole, che ringrazio, di partecipare, la rende ancora più sentita e più commovente. Noi, guardate, in questi giorni e queste occasioni servono per rappresentare quanto noi dobbiamo essere orgogliosi e fieri della nostra nazione. Noi dobbiamo essere orgogliosi e fieri e ringraziare l'enorme lavoro che le forze armate svolgono, e lo fanno in una duplice veste: lo fanno a livello internazionale portando pace in molti angoli del mondo, quali missionari di pace, e lo fanno a livello locale garantendo la sicurezza e la serena convivenza di tutti i cittadini. Di questo noi dobbiamo essere grati e non lo dobbiamo mai dare per scontato. E grazie al sacrificio di molti che noi possiamo vivere oggi nella nostra nazione, l'Italia unita, una repubblica libera e democratica che ripudia ogni forma di guerra, di sopruso e di sopraffazione. E questo dobbiamo ricordarcelo ogni giorno, e lo dobbiamo fare soprattutto in nome e per conto di questi ragazzi che rappresentano il futuro di questa nazione. E io ringrazio le loro famiglie, i docenti e i dirigenti che ogni giorno, con il lavoro quotidiano, consentono a tutti quanti noi, insieme alle forze dell'ordine, insieme alla parte politica di maggioranza, di opposizione, tutte le forze politiche e la società civile, in un connubio, di recuperare quel senso di comunità e di appartenenza che fa grande la nostra città e la nostra nazione. Come diceva la professoressa, però, è un lavoro che non va sottovalutato e che va rinforzato e rinsaldato ogni giorno con l'impegno quotidiano, ed è solo così che noi potremo contribuire a vivere in una città più civile, più accogliente, più moderna, più bella, più pulita e più efficiente. E grazie al sacrificio e all'impegno di tutti, in memoria di coloro i quali ci hanno consentito di vivere in una nazione libera e democratica. E quindi per questo io dico: viva l'Italia unita, viva la Repubblica libera e democratica, e viva Ostuni, città della pace.